Buongiorno a tutti, ben ritrovati, obbligo di riscatto, uno degli ultimi obbligo di riscatto, perché ormai ci siamo, è il 28 agosto del 2023, venerdì finisce il calciomercato estivo di questa stagione, e quindi il quintultimo, credo, lunedì, mercoledì, sì, quintultimo giorno di mercato. Enrico Boiani, ciao Henry. Ciao, buongiorno a tutti. Mi sono appena accorto che hanno comprato giocatori solo e soltanto quando io ero a Milano e potevo andare alle visite mediche, quindi ringrazio ufficialmente AC Milan per avermi fatto lavorare di più e non aver comprato praticamente nessuno quando ero in ferie. Grazie. Ma è giusto così. E adesso sai cosa succede? Che si riparte, Eh sì. perché abbiamo giocatori da far uscire, giocatori da far entrare, quindi negli ultimi 5 giorni di mercato è probabile che il Milan riparta sul mercato, perché come detto, insomma, almeno 3 giocatori sono in uscita, e se per uno quantomeno c'è un sentore di squadra, o comunque sono state delle trattative aperte in piedi, cioè Ballo-Touré, per gli altri due ancora no, né per Origi né per Alexis Almacher. E come detto, 5 giorni alla fine del mercato. Son Dura, pochi, non impossibile, ma dura. son pochi e io credo che comunque alla fine dei conti una sorta di soluzione si troverà per tutti, sia quella della cessione, sia quella di una magari un reintegro, chi lo sa, in rosa, però una soluzione si troverà, sia per Ballo Touré e Origi che per Salmaker. Credo che alla fine tutti e 3 andranno in un modo o nell'altro. Abbiamo visto anche contro il Bologna contro il Torino entrare Florenzi al posto di Teo Hernandez. Chiaro messaggio, credo, del fatto che anche in quella posizione di campo lì, se non gioca Teo, in qualche modo fai senza Ballo Touré, magari spostando Florenzi, appunto, che è l'indiziato numero uno, puoi metterci anche Kalulu, puoi metterci alla bisogna anche Calabria, quindi Pellegrino stesso che è arrivato e può fare anche il terzino. Mm-mm. Quindi di soluzioni ce ne sono senza Ballo Touré, e quindi credo che la soluzione si troverà. Idem davanti, Origi non ha palesemente spazio, sono arrivati tanti, stanno facendo bene, quindi credo che la strada ormai sia tracciata per Divock Origi. Salmacher continua a non venir convocato, spazio anche per lui difficilmente ce ne sarà. È la situazione un pochino più con dei punti di domanda, perché è stata un'escalation abbastanza rapida anche per lui, no, Mm-mm. quindi da che era stato provato terzino a che poi è stato non più convocato, non lo so, è la situazione un pochino più anche nebbiosa, se vogliamo, delle 3. Sì, possiamo già dire, senza far polemica, che diciamo, la presa di posizione avuta quest'estate alla fine non è che abbia pagato tantissimo. Magari con Rebic, anche se Rebic è fatto così col contratto, tac, tac, e l'hai regalato, perché in pratica ti porti a casa nel caso poi una manciatina di spiccioli per i bonus e praticamente nient'altro. Quindi gli altri che hai messo praticamente fuori rosa o giù di lì, o comunque hai fatto intendere palesemente che dovevano partire a 5 giorni dalla fine del mercato, sono ancora qui. Quindi, non è che sia cambiato molto con queste prese di posizioni, anzi, tutt'altro. Oltretutto c'è anche Caldara, se non sbaglio, no, è ancora in Sì, rosa. non ce lo dimentichiamo, ma sì, sì, anche Caldara è in rosa. È ancora un giocatore del Milan. Vado su Gazzetta, tra poco parliamo di questo, a proposito di cessioni. C'è una notizia che va assolutamente commentata. Prima di andare lì, andiamo un attimo su Gazzetta, ma in realtà Gazzetta non parla troppo di mercato, parla più di quello che è stata la partita di sabato sera, ovvero il centrocampo del Milan, che è un po' l'ago della bilancia, quello che sta un po' facendo la differenza in questo momento. Il terzo uomo è Krunic, oltre ai due diciamo così, in prima pagina per Gazzetta, incedibile per Pioli,
Krunic protegge e presto si vede Ramusa col suo calcio di strappi. Loftus già cresce, Reinders stile, corsa per 2 in mezzo e svolta. Tonali e Newcastle, benessere infortunato, ma il centrocampo di Pioli esalta già e Tijani, il numero 1 per chilometri corsi, è il preferito dei tifosi. Sta caspita di statistica sui chilometri ve la buco, mannaggia a voi. Vado sulla punta, perché anche qui sempre 5 giorni mancano. Ora, la questione è più o meno la stessa. Se il Porto chiede 20, il Milan non fa niente. Aspetta che tiro via il banner, se no non si vede. Se invece il Porto scende dai 20 e inizia a mettersi nell'ordine di idee che Taremi può partire per una cifra intorno ai 15 con i bonus compresi, quindi parte fissa un po' più bassa di 15 e con i bonus arriviamo a 15, allora l'affare potrebbe anche decollare e farsi. Se no, se il Porto continua a dire dai 20 in su, non se ne fa niente. Beh, ci sta, è veramente una sorta di tira e molla degli ultimi giorni di mercato. Alla fine sapevamo che di questi tipi di occasioni se ne sarebbero creati negli ultimi giorni di mercato, anche perché ci sono squadre che hanno i giocatori a cui scade il contratto la prossima stagione e ancora magari non sono stati ceduti o non hanno rinnovato o sono in bilico, e Taremi è uno di questi. Ci sarà un tiro e molla, io credo anche per gli ultimi 2 o 3 giorni arriveremo con Taremi, penso proprio allo scadere, perché ogni milione, ogni paio di milioni può far la differenza in questo caso, tra quello che puoi strappare e quello che puoi offrire. È ovvio che con Taremi chiudi un reparto che è completo, anzi rischia quasi di essere un overbooking, e diciamo che dà un segnale forte, perlomeno per l'attacco, con Taremi come alternativa a Giroud, spostando magari Okafor, cioè avresti veramente un arsenale incredibile. È ovvio che è difficile come operazione, anche perché trattare col Porto non è mai semplice in generale. No, non è mai semplice. In tutto ciò c'è anche Lorenzo Colombo, perché non credo che il Monza aspetti gli ultimi, che ne so, le ultime 6 ore del mercato per dire, vabbè, il Milan aspetta fino alla fine per vedere per Taremi, perché poi così mi dà Colombo in prestito. È una situazione che va a concatenarsi e quindi insomma, non possiamo nemmeno portarla all'ultimissimo giorno, alle ultimissime ore di mercato, proprio perché c'è da far uscire anche un altro ragazzo, c'è una società che aspetta questo ragazzo, cioè Colombo, che possa andare a giocare in Serie A in maniera continuativa, altrimenti Colombo resterà al Milan e farà il vice di Giroud, il vero e proprio vice di Giroud. La questione Ekitike invece sembra un pochino più in secondo piano, ma in generale non mi sembra nemmeno la, diciamo così, l'obiettivo numero uno. L'obiettivo numero uno, e infatti Gazzetta tra l'altro mette l'1 in questo caso a caso, perché lì è la leggenda dei nomi e cognomi, ma tant'è. L'obiettivo numero uno è Taremi. Io non escludo che ci sia il terzo incomodo, onestamente non so chi possa essere, però il Milan vuole fare la punta e quindi proverà fino a, penso, gli ultimi 2 o 3 giorni di mercato a sondare il mercato. Dire il mercato chiuso a 5 giorni dalla fine mi sembra un'eresia, un anacronismo anzi addirittura. No, ma allora poi le cose potrebbero anche rimanere così, nessuno ci dice che non rimarranno così, perché magari ti sfuma un obiettivo, sfuma 2, richieste troppo alte per il terzo e decidi di restare così. Però si proverà, ma si prova sempre negli ultimi giorni a metter in piedi, a metter su qualcosa, anche perché nascono le occasioni. Sono i giorni in cui nascono le occasioni. Eh sì. Cioè sono i giorni in cui le squadre propongono, gli agenti "svendono", tra virgolette, passatemi il termine, gli agenti diciamo propongono giocatori a destra manca perché vanno in scadenza, perché non hanno trovato la soluzione, ma cosa che dovremmo fare anche noi tra l'altro, come dicevamo prima, con Origi, con Ballo Touré,
eccetera. Quindi staremo a vedere. Io chiuso non lo do al mercato, né in No. entrata né in uscita. Anche perché ogni tanto, decriptando un po' il piolese, si capisce un qualcosa in più. Sul centrocampo, sulla vicenda Krunic, eccetera, Pioli è stato chiaro. Il centrocampo del Milan è questo, mi piace come è stato costruito e rimarrà questo. Palese. Sull'attacco, invece, ha detto, se ci sarà l'occasione, la società si farà trovare pronta, che è una sua frase storica ormai da stagioni e stagioni, che vuol dire che lì invece si sta lavorando e che c'è anche la sua volontà di migliorare quel reparto. Se Sì, vai un po' a decriptare, si capisce sempre un po' cosa stanno cercando di fare, cosa magari pensa anche il mister si debba fare. Sul centrocampo, come detto, invece non se ne fa nulla. A proposito di offerte di mercato chiuso, Henry, devo tirare via ciò, devo mettere invece ciò. mm, Dal sito di Radio Rossonera, radiorossonera.it, che riprende la notizia uscita ieri sera su Sky, ovvero Kalulu al Bayern, sblocca Pavard all'Inter, battaglia in corso di retroscena. Allora, la battaglia vera e propria è in casa Bayern, dove ieri tu che l'ha fatto una mezza filippica, raccontando che Pavard non è stato fuori per il mercato, ma perché aveva problemi di schiena, e ci crediamo tutti, anche se poi ha detto sì, è vero, lui vuole andare all'Inter, è vero, c'è una trattativa in corso, ma se non abbiamo soddisfazione reciproca non se ne fa niente perché noi abbiamo bisogno di un sostituto. Ora, il sostituto, il Bayern l'avrebbe individuato in Cialobà, tra l'altro ex del giocatore Chelsea. di Tuchel. Ieri sera Sky Sport faceva il nome anche di Pierre Kalulu nel caso dovesse saltare con il Chelsea per Cialobà, e quindi il Bayern per far partire Pavard avrebbe bisogno comunque di un sostituto e l'avrebbe individuato uno dei nomi in Pierre Kalulu. Ora, Sì. è difficile da commentare, perché a parte che non è nemmeno ancora una trattativa nata in piedi, cioè è una delle alternative A nel caso, è una di quei sorte di nel ventaglio dei nomi. Però Henry, quanto dovrebbe costare Piercalulu? Uno, quanto dovrebbe costare a noi il fastidio, tra virgolette, di dare via Piercalulu a 5 giorni dalla fine del mercato e quindi anche noi No, a quel punto trovare il sostituto? no, E tre, prima di farti chiudere a te, io sono molto realista su Pierre. È arrivato a niente, è tutta plusvalenza. È un giocatore che sarà anche probabilmente destinato a partire prima o poi per questo motivo anche. Quindi non credo che sia il momento giusto. esatto, è Però, quello più che altro, perché che mm, Kalulu possa partire, con tutte, diciamo, con tutto il preambolo che hai fatto ci sta, perché è arrivato a 0, è una super plusvalenza anche mm, perso il posto, mi verrebbe da dire, con l'arrivo di Thiaw, quindi non è nemmeno più titolare, ha anche abbassato un pochino leggermente il livello delle sue prestazioni nella scorsa stagione, e quindi che possa partire ci può stare, non a 4 giorni dalla fine del mercato, è ovvio, no. devi avere il tempo per pensare a un sostituto, devi avere il tempo per trattare, per chiedere magari la cifra giusta e per una volta non svendere un giocatore, ma venderlo bene in Europa, come magari hai fatto con Tonali, nel senso vendendolo a una cifra importante e non liberandotene perché devi liberartene, come è successo con Rebic e come accadrà con Origi, Salmacher e chi più ne ha più ne metta. Cioè, venderlo bene. Il punto è che penso che sia troppo tardi, a meno che il Bayern non arrivi con 50 che te li mette lì sul tavolo e dice questi sono per Calulu e magari la pensata ce la fai anche se mancano 5 giorni, però altrimenti devi ragionare bene perché mancano troppi pochi giorni per pensare al sostituto, contando che stai facendo e stai pensando alla punta e le uscite da fare, insomma, diventa un pochino complesso poi.
credo anche che se dovesse partire Kalulu, i giocatori da far arrivare sarebbero 2, per Sì. paradosso. Perché la prima alternativa a Davide Calabria, anche se Florenzi insomma sta iniziando a stare un po' meglio, ma l'abbiamo visto in questo precampionato, se manca Calabria gioca Pierre dall'inizio, non quando mancano 10 minuti dalla fine. Ed è anche il primo cambio dietro vero e proprio, al di là delle piccole grandi difficoltà di Simon Ma a Kier. quel punto potresti andare su Pavard, che fa sia il centrale. Potrebbe essere una grande idea. Beh, Eh. e ci guadagni anche dei soldini magari. Scusa, Vabbè, facciamo una telefonata? È un attimo imbastire Valla. questa operazione. Non ci avevo pensato. No, scherzi a parte, non credo che sia il momento giusto. Tutto qua. Poi che possa partire in un altro momento storico ci sta. Anche perché, come hai detto, giustamente il posto a titolare inamovibile non ce l'ha più, ma non è per questo, perché comunque un ragazzo così giovane il posto lo perde, lo perde un'altra volta e lo riprenderà ancora un'altra volta. Sì. Ma è perché, insomma, non è nemmeno, diciamo così, nei primi 5 o 6 imprescindibili di squadra, e quindi ci può stare che non vai a toccare l'ossatura dei primi 5 o 6, ma vendi magari in futuro, spero, un giocatore che magari non è, ma non sto facendo il nome e cognome di Pierre, è proprio un discorso generale, cioè, di non andare più a toccare l'ossatura, ma di andare a toccare magari qualcuno che ti può fare entrare sì dei milioni importanti, come ad esempio in questo caso potrebbe essere Pierre, ma non i primi 5-6. Ecco. Henry, io ti saluterei anche perché siamo arrivati in chiusura di questo obbligo di riscatto. Ci ritroviamo direttamente domani quando mancheranno 4 giorni alla fine del mercato. In tutto ciò, noi il 31, cioè il giorno prima, abbiamo i sorteggi Champions. E l'1, che è l'ultimo giorno di calciomercato, c'è anche Roma-Milan. Quindi gli ultimi 2 giorni di mercato saranno intasatissimi. Sì, anche per me personalmente, perché in quei giorni sarò anche a Monza. Quindi, Esatto. Vai anzi, se vai venite a a fare le Monza, visite di Lollo? Ah. piccolo off topic, se venite a Monza ci sono anch'io nella fan zone. Forse potresti fare meglio di ieri della Ferrari. Henry, grazie. Ciao. Ciao a tutti. Ci ritorniamo tra poco per lunch delle 13, il talk delle 16 sull'altra piattaforma alle 11 come al solito, cioè Chiama Milan tra un'oretta. In serata 19 filo rosso nero, 19:15 la stanza di bottoni. Buon lunedì e a tra poco.